Con Vasari siamo nel pieno Rinascimento maturo e non è un caso che sia proprio lui, teorico oltre che pittore, a proporre una visione così strutturata dello studio. Lo spazio è ordinato, quasi ideale, gli strumenti sono disposti con chiarezza, le figure appaiono impegnate in attività precise. Non c'è caos creativo, ma disciplina. Qui l'artista non è un visionario, ma un professionista. Vasari sta costruendo un'idea precisa. La pittura è una pratica intellettuale, regolata, degna di essere elevata tra le arti liberali. È un messaggio politico oltre che artistico. Palma il giovane si ritrae con consapevolezza e controllo, lo sguardo è diretto, quasi fiero. Lo studio qui non è tanto un ambiente descritto quanto uno sfondo implicito. Ciò che conta è la figura dell'artista. L'identità prende il sopravvento sul contesto. È un passaggio interessante, l'artista comincia a percepirsi come un individuo, non solo come esecutore. Rembrandt ribalta completamente la prospettiva, lo studio è grande, quasi vuoto, l'artista appare piccolo, distante, quasi schiacciato dallo spazio. Perché questa scelta? Non è una celebrazione, ma una riflessione. L'arte non è controllo, ma confronto con qualcosa di più grande. La luce, come spesso accade in Rembrandt, diventa protagonista, illumina ma non spiega. Qui nasce un dubbio: l'artista domina la realtà o ne è sopraffatto? Vermeer costruisce una scena perfetta, quasi teatrale. L'artista è di spalle, non vediamo il suo volto, davanti a lui una modella che rappresenta la storia. Non è una scena reale, è un'allegoria. La pittura diventa un atto intellettuale, mediato, costruito. Ogni oggetto ha un significato. La carta geografica, la luce, i tessuti. Vermeer non mostra il lavoro, ma è il pensiero che lo sostiene. Con Boucher entriamo nel Rococò e tutto cambia. Lo studio diventa elegante, quasi mondano. L'artista appare raffinato, curato, inserito in un contesto sociale elevato. Qui il pittore non è più un lavoratore, ma un uomo di gusto. L'arte si avvicina al piacere, alla decorazione, alla leggerezza, ma viene da chiedersi quanto spazio resta per la ricerca quando l'immagine dell'artista diventa così costruita? Longhi riporta tutto a una dimensione quotidiana. Il pittore è immerso nella vita reale, tra clienti, modelli, osservatori. Lo studio diventa uno spazio sociale. Non c'è idealizzazione, ma osservazione. È quasi una scena di genere. L'artista è parte del mondo, non separato da esso. Courbet compie un gesto radicale, si pone al centro di una scena complessa, circondato da figure che rappresentano la società, amici, modelli, simboli. Non è solo uno studio, è un manifesto. Courbet dichiara: l'artista è dentro la realtà, la interpreta, la rappresenta. Ma attenzione, si mette anche al centro e qui si può sollevare una critica. È davvero un realista o sta costruendo un mito di sé? Manet ritrae Claude Monet mentre dipinge all'aperto, sulla sua barca. Lo studio non esiste più, la natura diventa il luogo della creazione, l'artista si sposta, si adatta, osserva direttamente il mondo. È una rivoluzione, dalla stanza chiusa allo spazio aperto. La pittura diventa esperienza immediata. Sargent propone un'immagine sofisticata e controllata. Lo studio è elegante ma anche funzionale, l'artista appare sicuro, padrone del proprio ruolo. Qui emerge la figura dell'artista moderno, professionista affermato, consapevole della propria posizione sociale. Con von Stuck entriamo in una dimensione simbolista, lo studio diventa quasi un tempio, l'artista appare come una figura carismatica, quasi mitica, non è più un luogo di lavoro ma uno spazio mentale, l'artista si trasforma in creatore, in figura quasi sacra. Se ti è piaciuto il video, iscriviti al canale, lascia like e condividilo con i tuoi amici. Un saluto e al prossimo video di Arte Esplorando!